Buonasera amici, siamo qui con l'MVP Gargiulo, il portierone. Oggi è stata una partita bella tosta, avete iniziato benissimo, poi magari c'è stata una fase un po' più calante nel secondo tempo, però poi l'avete vinta, quindi quello è l'importante di vedere quali sono le emozioni di questa partita. Sarà stato il freddo che forse ci ha fatto un po' calare, però i ragazzi hanno tenuto testa, anche i ragazzi, gli avversari, veramente ci hanno dato filo da torcere come sempre. Le emozioni per questa partita sono state tante perché abbiamo rischiato anche di pareggiarla. Alla fine abbiamo fatto lo sprint finale. Dai. Alla fine è venuta fuori la vostra qualità, infatti si è La vista, grinta. è quella che fa la differenza. E ti volevo chiedere quali sono gli obiettivi appunto per questa stagione. No, restiamo sempre con i piedi per terra. Ormai è finito, aspettiamo solo le fasi finali e basta. Va bene, allora una bella vittoria che appunto vi lancia verso le fasi finali, allora ti chiedo a chi la dedichi. Sempre a tutta la squadra, a Cristian Cerino. A Cerino, va bene, grazie mille.